Tanto, tanto tempo fa, il grande Fritz creò l'universo. Mise in cielo le stelle e in mezzo al firmamento mise il mondo. Poi il grande Fritz creò tutti gli animali della terra e gli uccelli dell'aria e li fece da principio tutti uguali. Fra gli animali allora c'era El Arairà, il principe dei conigli. Egli aveva molti amici e insieme pascolavano l'erbetta. Ma con l'andar del tempo, i conigli si misero a vagare e pascolare dappertutto e si moltiplicavano via via. Allora il grande Fritz disse a El Arairà: «Principe coniglio, se non sei buono tu a tenere buoni i tuoi, dovrò cercare io la maniera di farli rigare dritto». El Arairà non volle dargli retta e anzi gli rispose: «Il mio popolo è il popolo più forte che ci sia al mondo». Tanta arroganza mandò in collera il grande Fritz, che decise di fargliela pagare. Allora promise un regalo a ciascun animale per rendere ognuno di loro diverso dagli altri. Venne dunque a lui la volpe, vennero il cane e il gatto, venne il falco, venne la faina. E a ciascuno il grande Fritz donò un feroce desiderio di cacciare e divorare i figli di El Arairà. El Arairà si rese conto allora che il grande Fritz era troppo furbo e ne ebbe paura. Non aveva mai visto finora il coniglio nero della morte. «Amico mio», disse il grande Fritz, «non hai visto per caso El Arairà, il principe dei conigli? Vorrei fargli un regalo». «No, io non l'ho visto». Allora il grande Fritz disse: «Vieni fuori che benedico te al posto suo». «Non posso, io ho da scavare. La volpe e la faina saranno qui a momenti. Se vuoi proprio benedirmi, benedicimi il sedere». «E va bene, così sia». Detto fatto, la coda di El Arairà divenne di un bianco così lucente che sembrava una stella. E le zampe di dietro gli crebbero lunghe e potenti. Sicché egli si diede a scappare per i monti, più veloce di qualsiasi altro animale della terra. Tutto il mondo sarà tuo nemico, o principe dai mille nemici, e come ti prenderanno, ti uccideranno. Però prima dovranno prenderti. E tu hai buone zampe e buone orecchie, e soprattutto rapidi riflessi. Perciò sii astuto. Inventa trucchi e stratagemmi e il tuo popolo mai sarà distrutto, mai sarà sterminato.